La mamma di Rosina, gli occhi di Alpennella, la tracelata. Un giorno la Rosina, un dolmolino, in bomba, al comprato da Marina Cerquino. Un giorno la Rosina, un dolmolino, in bomba. E trova il Molinaro, con gli occhi bianchi e neri, e trova il Molinaro, che torviva. E trova il Molinaro, con gli occhi bianchi e neri, e trova il Molinaro, che torviva. Un giorno la Rosina, un dolmolino, e trova il Molinaro. Un giorno la Rosina, un dolmolino, in bomba. Un giorno la Rosina, un dolmolino, in bomba.